Benvenuti sul mio canale. Oggi vi propongo questo punto che trovo molto bello, molto raffinato ed è anche molto facile da eseguire, veramente anche adatto per chi è alle prime armi. Senza altre parole vi lascio al video. Per eseguire questo punto avremo bisogno di un multiplo di 6 catenelle più 4, quindi io andrò ad eseguire per questo campione 36 catenelle che sono un multiplo di 6 più 4. Una volta fatta l'ultima catenella la tengo ferma col dito, così almeno so esattamente da dove cominciare a contare le catenelle quando ripartirò. Quindi aggiungo 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto e continuo a tenere il dito fermo sulla 41esima catenella. Dopodiché aggiungo 3 catenelle di separazione. Quindi filo sull'uncinetto, vado a contare dove ho il dito come prima catenella, quindi 1, 2, 3, 4, entro nella quinta catenella e faccio un punto V formato da un punto alto, una catenella e un altro punto alto. Aggiungo 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, qui entrerò nella sesta catenella anziché nella quinta, quindi conto 1, 2, 3, 4, 5 e 6, entro nella sesta e faccio sempre il mio V formato da un punto alto, una catenella e un altro punto alto. Aggiungo 3 catenelle di separazione e ripeto l'operazione, quindi conto 1, 2, 3, 4, 5, entro nella sesta e ripeto punto alto, catenella e punto alto. E di nuovo aggiungo le 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, conto 1, 2, 3, 4, 5, entro nella sesta e di nuovo punto alto, catenella, punto alto nella stessa catenella di base e faccio ancora le 3 catenelle di separazione, quindi 1, 2, 3, 4, 5, entro nella sesta con punto alto, catenella e punto alto. Sono arrivata alla fine e le catenelle di separazione, al posto di contarne 5 ed entrare nella sesta, ne contiamo 4 ed entriamo nella quinta. Quindi 1, 2, 3, 4, questa è la quinta e l'ultima, entro e faccio un punto alto, solo un punto alto. Quindi inizieremo e finiremo con 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto e 4 catenelle di separazione, entriamo nella quinta, mentre tutti gli altri punti V saranno separati da 5 catenelle e noi entreremo nella sesta. E per quel che riguarda l'ultimo punto, anziché entrare nella sesta catenella, entreremo nella quinta con un solo punto alto. Questo ovviamente vale solo per la riga di partenza. La riga numero 2, partiamo con 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto, 2 catenelle che saranno le catenelle di separazione, entro nell'archetto che ho subito sotto, quello formato dalle 3 catenelle, faccio un punto basso, aggiungo 2 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto e mi ritrovo il punto V, entro subito nel punto V e faccio un punto V, quindi un punto alto, una catenella, un altro punto alto nello stesso archetto formato dalla catenella del punto V sottostante e di nuovo riparto con 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto e faccio un punto basso, aggiungo 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nel punto V e faccio il punto V, quindi punto alto, catenella e punto alto, 2 catenelle, entro nell'archetto che ho subito sotto e faccio
una catenella, un punto basso, aggiungo 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nel punto V e faccio un punto V, quindi punto alto, catenella e punto alto, 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto, faccio un punto basso, 2 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, entro nell'archetto formato dalla catenella del punto V della riga sottostante e replico il punto V, quindi punto alto, catenella e punto alto, 2 catenelle, trovo subito dopo l'archetto di 3 catenelle, entro e ci faccio un punto basso, 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nel punto V, punto alto, catenella e punto alto, 2 catenelle di separazione, entro subito nell'archetto con un punto basso, aggiungo 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nel V e faccio un V, 2 catenelle, entro nell'ultimo archetto con un punto basso, salgo con 2 catenelle, filo sull'uncinetto e qui vado a contare, le 3 catenelle sono dell'archetto, quindi conto 1, 2, 3 e la quarta è l'ultima catenella delle 3 che sostituiscono il punto alto iniziale e ho fatto la riga numero 2. La riga numero 3 è molto semplice, non è nient'altro che la ripetizione della riga numero 1. Quindi salgo con 3 catenelle che saranno il mio primo punto alto, aggiungo 3 catenelle che saranno quelle di separazione, filo sull'uncinetto, raggiungo il punto V, quindi salto l'archettino numero 1, l'archettino numero 2, entro nell'archetto formato dalla catenella del primo punto V che trovo e ripeto l'operazione punto alto, catenella, punto alto nello stesso archetto di base. Aggiungo 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, salto archetto numero 1, punto basso, archetto numero 2, entro nell'archetto formato dalla catenella tra i 2 punti alti della riga sottostante. Ripeto l'operazione, quindi un punto alto, una catenella e un punto alto. Aggiungo ancora 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, vado a cercare il primo punto V disponibile, entro e faccio un altro punto V, quindi punto alto, catenella e punto alto, 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, vado a cercare il primo punto V disponibile e lo replico, punto alto, catenella e punto alto. Aggiungo 3 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nell'archetto formato dalla catenella tra i 2 punti alti del punto V della riga sottostante, il primo che ho a disposizione, e faccio un punto V. Aggiungo 3 catenelle, filo sull'uncinetto, vado a cercarmi il prossimo punto V e faccio la stessa cosa nell'archetto formato dalla catenella centrale. Quindi sono arrivata alla fine, aggiungo 3 catenelle, filo sull'uncinetto e vado a lavorare un punto alto nella catenella centrale. Sono 5, quindi o contiamo 1, 2 che sono quelle di separazione e la terza è l'ultima del punto alto, oppure la stessa cosa, ne contiamo 1, 2 partendo dal basso e la terza è l'ultima di quello delle 3 catenelle che vanno a sostituire il primo punto alto della riga sottostante e faccio un punto alto e abbiamo fatto la riga numero 3. Ora andiamo avanti a ripetere tutto quanto dalla riga numero 2. Praticamente il punto è tutto così: riga numero 1, riga numero 2, riga numero 1, riga numero 2, è la stessa sequenza. Quindi risalgo con 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto, 2 catenelle di separazione, vado subito nell'archetto che ho qui sotto con un punto basso e di nuovo aggiungo le 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nel punto V con un punto V.
aggiungo 2 catenelle, entro nell'archetto e faccio un punto basso, 2 catenelle, entro nel punto V e faccio un punto V, vado avanti per tutta la riga in questa maniera. Ho finito la riga numero 4, che non è nient'altro che la ripetizione della riga numero 2, ora vado avanti ripetendo la riga numero 1, quindi 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto, 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, entro nel punto V e ripeto un punto V, una catenella di separazione, un altro punto V, 3 catenelle. Praticamente il lavoro tutto qua. Io vado avanti a lavorare un pochino, così almeno vi faccio vedere un campione un pochino più grande di quello che è questo punto, che io trovo veramente molto semplice, ma nel contempo molto bello e molto adatto per la stagione estiva. Ed ecco il campione finito. È un punto molto bello e tra l'altro molto estivo, adatto a copricostumi, magliette, coprispalle, spolverini. Ultimamente vanno molto spolverini traforati, lunghi, con la manica a 3/4, e chi più ne ha più ne metta. E con questo il video è finito. Come al solito vi ringrazio per l'attenzione e vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto ed attivare la campanellina che vi darà le notifiche di tutti i video che pubblicherò. Se vi è piaciuto il video mettete un like e condividete, mi aiuterete così a far crescere questo canale. Vi ricordo inoltre che ho una pagina Facebook, un canale Telegram. Se volete vi aspetto anche lì. Ciao a tutti, al prossimo video.